Anche per il numero piuttosto ridotto di partecipanti, nove partenti, otto al via dopo il ritirio di Milione Erdani. Alla chiusura delle ali, Platino F attacca Filla ed assume l'iniziativa. Nei confronti dello stesso, in terza posizione, Febi Camp. Si delineano le posizioni, quattordici e tre duecento iniziali. Passaggio davanti alle tribune con Platino F a comandare nei confronti di file Ocavango B a largo, Ocavango B che cerca di raggiungere in testa la corsa Platino F. Trenta secchi il quarto iniziale, Ocavango sta passando su Platino e Filla. Si arriva così al completamento dei seicento, che Ocavango percorre in un notevole quaranta e cinque e mezzo. Precede Platino F, poi Filla, mentre si industria a largo, Pit Trebb. Pit Trebb adesso sta avvicinando Platino in seconda posizione. Uno, due e mezzo gli ottocento. Alle prese adesso Ocavango B e Pit Trebb. Poi Platino F affiancato da Pipina Axe. Completamento di un primo chilometro piuttosto sostenuto. Uno, diciassette e quattro, Ocavango B a comandare nei confronti di Pit Trebb. Platino F e Pipina Axe formano la seconda pariglia. Poi Filla. Ultima frazione ancora più che discreta in quindici e mezzo. Si arriva al completamento quasi della penultima piegata. allunga Ocavango, perde qualche battuta Pit Trebb. Si libera Platino. Platino va ad affiancare il leader. Sembra avere le battute migliori. L'allievo di Romeo Gallucci. Si libera della corda Filla. Miglio in due e quattro e mezzo. Sta passando Platino. Prende vantaggio agli avversari. In terza ruota c'è Pipina Axe che progredisce bene. Nel frattempo Platino se n'è andato per proprio conto. Entra in retta d'arrivo con largo margine sugli avversari. Platino F. Eccellente la genealogia. Nasce da Andoverulle, Victoria Bright. I colori del signor Giuseppe Marseglia. Ed in salchi Romeo Gallucci. La seconda moneta è Pipina Axe a precedere Febi Kampf. Quindi arrivo probabile ed ufficioso 4,7,1. Media di 1,16,7 sul doppio chilometro. Media, ricordiamo, probabile, non ufficiale. 29,9 il quarto conclusivo. Si afferma Platino F. 4,29 euro la quota. E quando c'è un dubbio ad Aversa ci si affida al ragioniere, a Romeo Gallucci, difficilmente stecca. Vince Platino F. Romeo Gallucci in sulchi. 4,29 euro la quota. E quando c'è un dubbio ad Aversa ci si afferma al ragioniere, a Romeo Gallucci è un dubbio ad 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 un dubbio Grazie a tutti.